Refrontolo è una piazza molto attiva, ha una comunità molto coesa e le associazioni sono molto attive. Già tra giugno e luglio sono state fatte delle serate in piazza organizzate dalla Proloco, dai Giovani Accordi e dall'Associazione Arcobaleno, che hanno portato diverse persone appunto in piazza un po' a ritrovare questa voglia di partecipare e di stare assieme. Ora, a fine agosto, inizieranno le tradizionali serate di Troviamoci in piazza, che sono organizzate dall'amministrazione comunale, e queste porteranno degli spettacoli molto diversi tra loro in modo da colpire diverso pubblico e portare molta gente in piazza nella speranza che poi vada a consumare nei nostri negozi, nelle nostre attività bar, pizzerie, ristoranti che ci sono qui nella zona. Nonostante il periodo abbia messo difficoltà a tutte le associazioni, i volontari sono sempre presenti, ci sono state 9 lezioni su diversi gruppi e hanno tanta voglia di ripartire e speriamo che questa sia un po' l'ultima estate delle restrizioni e si possa piano piano andare verso una riapertura, magari già con il Natale, e che il prossimo anno sia veramente un anno di rinascita, in cui tra l'altro ospiteremo la finale nazionale del Palio delle Botti in ottobre, che quello sarebbe il nostro obiettivo per fare una festa veramente di rinascita, una festa grande sia per il paese che per tutto il quartiere del Piave. Quest'anno come amministrazione abbiamo cercato di trovare, di realizzare insomma delle serate diverse tra di loro. Cominciamo questo sabato 28 agosto alle 20:45 in piazza Francesco Fabbri, in cui si esibirà la compagnia teatrale Anatema di Osoppo, con uno spettacolo in tema dantesco. Infatti si intitola La Divina Incanta, che è un'interpretazione originale della Divina Commedia, in parte recitata e in parte cantata. Dopodiché sabato 4 settembre, sempre in piazza Francesco Fabbri, ci sarà l'esibizione di uno spettacolo del Trio Tragos de Tango, un viaggio alla scoperta del tango argentino. Sabato 11 settembre c'è invece uno spettacolo per bambini del gruppo El Cuni di Treviso con la compagnia Polpetta e Caramella, dal titolo Hansel e Gretel. Infine, domenica 19 settembre c'è l'esibizione della piccola orchestra veneta, dal barocco al pop. Queste sono le 4 serate che appunto l'amministrazione comunale quest'anno organizza. Si invita tutti a partecipare portando appunto il Green Pass con sé.